Raga buongiorno, sono qui per rubarvi come sempre fammi già di 30 secondi per ricordarvi che fino a fine mese avete il 30% di sconto su level up col codice lomba Detto questo per chi ancora non sapesse il funzionamento vi spiego velocemente come si prepara uno shaker di level up e vi lascio al video Io ho già provveduto a riempire il nostro bellissimo shaker d'acqua Io premetto i miei gusti preferiti per ora sono Game on the Beach, Shiny Dragon e la Nuclear Edition Sono quelli che giro di più, gli altri mi piacciono pure ma questi sono i miei preferiti Level up molto gentilmente mi invia un sacco di roba raga e mi invia anche diciamo queste prove Questa è la Blueberry Cocos, comunque la andiamo ad aprire, la versiamo semplicemente dentro lo shaker Una volta fatto prendiamo il tappo, come vedete l'ho solo versato, chiudiamo, diamo una bella shakerata E voilà, così è già pronto ragazzi Oh raga comunque piccola parentesi, non c'è ancora un gusto che mi faccia vomitare, semplicemente altri mi piacciono più di altri Ve lo consiglio vivamente raga, trastatemi, una prova Al posto che spendere 40 euro nelle solite cazzate provate un level up, codice sconto lomba Buon video Io non se non sbaglio al 22 c'è l'evento di EA Si, c'è l'evento di EA dove si rimbano qualcosa del gioco Vabbè figo, ma è solo di Battlefield o anche l'altro E se ci siamo diventato Exhaurs faranno vedere tutto Che cazzo, basta che non mi presentano un gioco a chiappa la talpa 2030 Poi sono a posto Ma in che senso mi ha tolto dal posto guidatore Io Ma sì, ma mi hai proprio spostato di spalla, anzi Madonna, che è, Madonna quanto lag ha Uno qua sotto raga, sul tetto Qua dentro, qua dentro Gio, agli ascensorini Mamma mia ragazzi, ma che sono il giocatore più forte di Call of Duty mai esistito sulla faccia della terra Senza un pad, ma ho un'idea Prendiamo le armi Eh, bravo, gli altri vanno con l'elicottero Coro, andiamo gli otto insieme Io non l'ho fatto a posto, è venuto distinto Hai giocare troppo con Axel Hai giocare troppo con Axel Hai visto che cazzo del flip che ho fatto fa? Questo ha fatto il volo dell'angelo Andiamo a prendere gli otto Dopo 90 giorni del gioco, vedete palla? Ho preso, ragazzi, ho fatto Qual è il problema del volume? La riga è un po' compresso C'è un'altra porta rossa E allora lo prendo, sì, prendo questo Vaffanculo, dai, vabbè Vaffanculo Qua da me è veramente pieno, raga Ok, vuoi che arriviamo a fare un pincio o vuoi fare da sera? No, se volete veniremi da aiutare, volentieri, guarda Lasciami la cammina, attento No, hanno appena preso le armi, sti ragazzi Vabbè, vai, andiamo Pensavo a quello di riepidessimo No, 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 l'UAP era solo per quello Se cambi di posto lo prendo io Mi hanno provato a suonarmi e mi stanno challengeando Mi stanno challengeando Tira l'UAP, tira l'UAP, tira l'UAP, aiutalo Uno che non c'entra un cazzo con Ghost Coricato su una scala, ragazzi Ah no, era del team Perchè c'era già qua Non me l'ha pingato, no Infatti mi stava a essere costo Ma secondo me ha preso costo dopo la cassa, ragazzi Non so se sto sparando alla persona giusta C'è il fumo del Leni Non ti non avete fatti, ragazzi Guarda me, guarda me il loot Ce n'era uno qui Sì, sì, andò io, sono morto qua Arrivo Comunque ragazzi, il C-58 ha un perk speciale E' come se avesse FMJ Quello sta lì camperato fermo, ragazzi Arrivo Ma Sempre quel ping lì dietro, no? Sempre quello al grigio, ma sti cazzo Sono entrati dentro questi, eh Vado sul balconcino, ragazzi Arriva un altro Ho distrutto, sì, ho fatto solo headshot Giratevi sugli altri, salite, salite Arriva, arriva, mi sto a cura un attimo Cioè ieri ti giuro comunque ho giocato a parte dello Stimmy Sniper Cheater Ho detto, guarda, se il gioco fosse sempre così me lo accollerei Minchia Ma ieri noi ne abbiamo beccato Uno Eh io uno che era Stimmy Sniper, basta Andiamo Dietro, dietro, cappellone, cappellone, cappellone Andiamo L'objectivo è di eliminare il bambino di target Ti dimentico Davanti a me, davanti a me Traccato Verso shop? Sì, sì, qua davanti a me Sì, sì, qua davanti a me Sulla tenda, la parte della corda Da sopra pure Non lo vedo Lo vede dietro il muro Ce ne avete uno dalla mia parte, ragazzi? Morto subito Due, due qua, due qua, ragazzi In mezzo ai treni Arrivo, arrivo Solo me In mezzo, in mezzo ai treni Quanto uno? Sono uno da me Sono uno da me Sono uno da me Scusate, non lo sparo più Sto avvelenato oggi, Gio So perché Non riesco a tirare giù uno Che viene distrutto da qualcun'altro Ah, vabbè, capirai Mi ha distrutto, ragazzi Mi sa che ci potrebbe dare Il resto Sono due, sono due, sono due Cazzo Ah, no, ma no M'hanno sparato in due Citta, ragazzi Citta, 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 citta Citta, citta Citta, citta, citta Abbastanza Abbastanza molto Ha fatto uno switch di target Da me a curva Perfetto, sì In testa Mi ha appena sparato attraverso il muro Eh, sì Qua davanti, brava Ecco, uno Uno è quello Allora il città Alcol grosso senza mirino, Gio Oh, ecco, mi ha spupato Che fanno? Andiamo a rifiutare i fenomeni o...? No, no, no Infiutabili Cambiamo zona Troviamo roba per l'ombone Restiamo Cerchiamo di fightarli In un'altra situazione Che dici? In chiudo Mi sono di breve Un 1 Sì, sì No, devo ancora guardare Il 4 e il 5, regà Lo so, lo so, lo so Ma me li recupero Hanno sparato sopra 30 Poi verso il cappellona Sì, è lì Mi sta sparando Vorrei Vorrei provare A prenderlo d'auto Ma mi sa che non ce lo faccio Al più o meno da voi Al bianco Al Prendi le porte roste Prendi la porta roste C'è bravo Vediamo se c'è ancora questa I periodi dei gravi Sono i 6 film What? I periodi dei gravi Sono questi spreadi academy Mi me la tollo Vedo che vola 3, 2, 1, vai Stanza di merda Che mi ha dato, ragazzi Che dici? Ci vogliamo far tirare L'avanzo Quando stanno Miro allora, lombo Dai, stiamo andando versi Mamma mia, che schifo Questi a bank Ci mira uno Devo andare a sinistra Mia da mettere dentro il garage Oh, lombo Ok Qua, va, va Non tu stai forte, curva Come ho fatto a non uccidere Ti farò che diventa il padre Di mia figlia Che senso Mi fa, fa troppo l'eroe Non ha arrestato il compagno Dove, dove? Avanti L'ho preso traverso il muro Quarto Va bene Va bene E allora C'era gente Se andiamo qua Trochiamo gente, ragazzi Volete Vogliamo andar lì? Dai, io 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 Grappolo qui da me Grappolo da me Ok Dentro qui O quella dopo No, quella dopo Quella dopo Non riesco a levare il finger Mi stanno frullando Soffito in mezzo A tre persone Abbiamo i soldi per Giorgio Vieni a tropparmeli Vieni a tropparmeli Lì non c'è loot, vero? Vola Dentro la casa qualcosina c'è Ma merda pura No, no Aspetto all'ora che fai dare Aspetto che fai dare Quella va che gli vado sopra a te No, aspettaci un attimo Vedo se posso far qualcosa Sopra Quella casa Non ho qualche pannone Ho aiutato un botto, raga A destra Quattro qua, raga Ci sparo a destra Casottino blu Casottino blu Lo vedo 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 Il cipro Il cipro Il cipro Non si sta ancora piastrando Sono due Sono due Sono due Sono due Sono due Sono due Sono fatti Sì Sono due No, c'era l'altro Erano tre Allora Fermati Come come Nel tre Dalla visuale Mi ne dava Sono due No, erano tre Magari non ci entriamo Un cazzo Comunque si capisce Che ci sono solo Del time to kill Con cui ti ammazzano Fai assurdo No, quando ho visto Tutti i proiettili Mi sono entrato Oh, quando ho mai Nel casottino blu Gravissimo Oh, ma Ho un pali grau Uncora comunque Proppi agosto Provo a lanciare una B Che dite Eh, non è male Dove Mi ha sparato Da qua Nord-est Dietro il garagino Guarda Ve lo pingo Qua dietro Relocato Sopra No, sotto C'è un altro Vedo il compagno Straccato Vedo l'altro compagno a sinistra Sono tre Sono tre Mi sparo il compagno Raga Eh, sono morto C'è un casino Latti Gli altri sono tutti Sono tutti a sud Arrivo Sono dovuto Sta fuori safe Sennò ci moriva Il grappolo Io ho anche il grappolo Sono tre V4 Quindi sono due singoli Un in due Io faccio da bait a Gio Li faccio guardare qua No, no, tranquillo Ce lo guardo Una del cazzottino Non potevo abbassarmi Da, dall'aereo Gli sto continuando Gli sto continuando a dittare Come un drago Gio Il resto curva Un altro 3 V2 Craccato Ragazzi Vede solo la testa L'ho crackato Hintato due volte Ma che cazzo è Stai usando opulenza romana? Vieni Ragazzi Stai tu cazzo Questi aeree Ma tu mi sta tirando granate Ma come è possibile? Sto facendo il giro all'estra Mercato Morti raga Hanno il resto Repare Ok, nice G Sì, dille che mi tirava le granate E arrivano fino a qua E il game Con il cheatere Pure vinto Perché a noi Non ci ferma un cazzo Bella Bella raga Scusate Potete alzare la cornetta Per cortesia Alzate la cornetta Alzate la cornetta Alzate la cornetta BORCO